Vai, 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 qui si come tagliamolo qua in un'antica E' distorto Caccia per una rete A tutto il pane devi darlo Ci vuole una forza In generale, Corrado o Giuseppe Alle prossime pubbate Sono arrivata con le ferre e ho pensato No, dilla bene però Oh Vai, un saluto su YouTube Vai, vai, finisci con seri, seriata con le ferre Sì, basta con le ferre ho pensato Già, basta, saluto, saluto Un saluto agli amici di YouTube